Siamo dentro lo stadio di San Siro, mio amore è a bordo campo, stanno giocando reliche colorate Adesso ci dirigiamo non so dove perché non ho gli occhiali e non vedo niente Siamo dentro l'altra gara Aspetta, aspetta, passo eh Siamo dentro l'altra gara Siamo dentro l'altra gara È quella, no? Eh? È quella? Sì, senza dom non ce n'è più così, eh Siamo dentro le facce si facevano l'altra gara Siamo dentro l'altra gara Tutti con gli attivani si compiti Esatto per scattare delle cose